Ciao ragazzi, oggi facciamo un unboxing di questi 3 pacchetti dalla Cina. Partiamo con il primo, che non so precisamente cosa c'è dentro, qualche connettore, cavo, non so, qualcosa di questo genere. Apriamo e scopriamo cosa c'è dentro. Basta qua, vediamo. Eccoci. È un connettore per i nuovi computer alimentazione nuovi Lenovo. Ecco, l'ho acquistato perché a volte capitano Lenovo senza alimentatore o l'alimentatore rotto e mi servono, diciamo, provare il funzionamento, e non ho questo nuovo connettore. Eccolo, speriamo funzionante. E finito così. Allora, apriamo questo qua, questo lo so cosa c'è dentro. Così. Mettiamo tutto fuori. Ci sono i connettori da fare. Connettori USB maschio e femmina. Sempre sono di quelli che ordino per fare vari cavetti. Ok, con questo ok, e questo sarebbe più interessante di tutti. Allora, spedito da Banggood, è il secondo pacco che mi spediscono, che il primo non è arrivato. Così, senza scatola, solo il pacchettino, e vediamo cosa c'è dentro. E dentro c'è un kit da fare da soli, da saldare, da mettere tutto dentro, e dovrebbe essere tutto con la batteria, dovrebbe essere un orologio a LED. Ecco, prossimi video lo facciamo insieme. Per adesso basta così, ciao, al prossimo video.